10, aspetta 10 l'angolo no, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3 apre, 30, tiene sinistra e destra 3 apre, 3 apre, per destra 5, 20, al muro sinistra 4, in destra 4 sale, apre, 40, bivio destra 2 apre, 80, tiene destra, sconnesso, sinistra 4 sconnessa, in destra 5, appoggio sinistro e destra 3 occhio sporco, appoggio sinistro e destra 3 occhio sporco, 30, stretto e a sinistra, sinistra 2, sale, 2 sale, 40, destra 3, in piega sinistra scende, 30, tiene destra, sinistra 3, in destra 3 sconnessa, sporco, sconnessa, sporca, in sinistra 2, e destra 2 no, no, sporca, no, per sinistra 3, no, stai sotto e 40, tiene sinistra, attenzione sul dosso, destra 1, antitaglio, sporca, sporca, gira, 50, tiene sinistra e destra 2 no, sporca, meno, no, 40, stacca sinistra 2, stai sotto, 2 stai sotto, sconnessa, e stacca destra 2, in sacrifica sinistra 3, meno, meno, e destra 2, e subito sinistra 1, subito sinistra 1, 40, piega destra, in piega sinistra, in piega destra, e sinistra 5 sconnessa, salta, e a cancello, destra 3, in sinistra 3, meno, destra 3, in sinistra 3, meno, 3, meno, per destra 5, attenzione, cicana, entrata sinistra, 20, sfiora sinistra 2, e destra 5, 30, tiene sinistra, e sul dosso, salta, 20, allo specchio, destra 2, chiude, 2, chiude, in sinistra 3, più, 100, tieni destra, sinistra 3, più, 100, tieni destra, e al giallo, sinistra 5, 40, e attenzione, sinistra 3, più, lunga, chiude, 3, più, lunga, chiude, in appoggio destro, e sfiora sinistra, 40, e stacca, destra 1, destra 1, chiude, sporca, piega sinistra, destra 5, 40, tieni centro, sinistra 5, che diventa 4, no, per destra 3, in sinistra 3, e destra 2 sul ponte, destra 2 sul ponte, 30, sale, destra 5, piega sinistra, in sinistra 2, stai sotto, no, 100, tieni sinistra, destra 2, sale, chiude, sale, chiude, in piega sinistra, appoggio destro, 30, e sinistra 5, attenzione, pivio, sinistra 2, tieni largo, attenzione, antitaglio, tieni largo, 50, sale, destra 2, 40, sinistra, sinistra 5, in sinistra 4, lunga, sconnessa, e subito, attenzione, al rosso, destra 3, no, no, stacca prima, in sinistra 3, non tagliare, e destra 3, e attenzione, destra 1, e sinistra 1, sinistra 2, in destra 4, apre, 100, tieni sinistra, vai, piega destra, e subito, sinistra 4, meno, dopo il tosso, occhio, ricorda, salta, 40, destra 5, in sinistra 4, credici, 100, tieni destra, sinistra 5, piena, e attenzione, sacrifica, destra 4, meno, meno, destra 4, meno, meno, e sinistra 3, sinistra 3, bravo.